Complimenti Hai fatto tu questo? Guarda, io stare attento, secondo me ti hanno fregato l'idea Questa cosa l'hanno fatta anche in inglese Ma non mi hanno chiesto neanche per questo Guarda, indaga perché fa più o meno così Ma si ricorda, fa All my troubles seem so far away Now it looks as though they're here to stay Oh, I believe in yesterday Don't be me Oh, yesterday Oh, il confusione, guarda Allora, mamma Grazie Applausi Grazie